Mi chiamo Valentina, abito a Taranto, ci sono tante cose belle a Taranto, c'è un fiume, c'è tanto mare, a Taranto si mangiano le cozze, le rape, io vado a scuola di canto, mi stanno facendo imparare come si leggono le note, mia mamma si chiama Patrizia, mio papà si chiama Alberto, i miei fratelli e le mie sorelle si chiamano Simone, timida, simpatica, dolce, e Andrea, la Juventina, io gli ho detto che squadra ti fare, la più grande è Simone e Andrea è il medio, perché sono la più piccola, allora, in camera mia ho tantissimi poster, ma a me non è che mi piacciono molto, e anche se a Valentina non piacciono, io comunque, quella che gli ho voluti mettere è Simona, niente questo? Sì, perché sono tantissimi, ce li ho dappertutto, un bel rapporto comunque, perché siamo fratelli ovviamente, io compio gli anni il 29 agosto del 2009, 25 scusa agosto, buona fortuna a fare!